O caro sto sol, oh se me lo godo, sia benedetto sto altana, mica non sono una di quei che vaga fuori di casa, se non capisci sto l'iogo morirà di malinconia. E poi qua siamo fuori dei piccoli, nessuno mi vede, nessuno mi sente. Non posso vedere peso quando vuoi stare in compagnia di certe frasche, che non fa altro che dire mal di questo e di quello. E che dirà male anche a me, perché mi pratica per casa il signor Pantalon, ma lascia che che dica, il cevetto, il ceboretto, il mia giunta per carità. E mi ha anche promesso di maritarmi. Ah, ma se mi non mi tocca Pasqualin, mi non voglio altri. Oh, bello qua che arriva, caro sto musso, caro il mio peppolo. Ecco lo vedo, mi semis è tutto il sangue che è in Televene. Ciao Pasqualin. Ciao Pasqualin.